Sì, benito! Sì, benito! Pasto e fagioli Poco a poco l'acqua Come è sal? Benito! per me è ottimo l'uomo del mondo un applauso un applauso applauso a tutti quanti buon appetito buon appetito hai ragione che tutto mi piace bravo il miracolo c'è stato l'acqua è diventata vino l'acqua è diventata un applauso l'acqua è diventata un applauso un po' di vino lo potete passare presto Il signore ha riempito la poteglia con l'olio, la c'è messo in coppia per far finire con cianzanotti e rinda la pasta, è venuto un po' che non è morto, non è morto Tranquilla la sorella, io devo tornare a zig zag a trapunti a zig zag Miracolo! Miracolo! Miracoliamo! Miracolo! Miracolo! Ma serva, dov'è dare questa pasta? La panna bruschetta o solo panna? Prego, prego, prego Ma ripasso una mezza bruschetta, da noce Claudio, devo buscare un po' di vino Alla saluta di Carlo! Ma Carlo non sente! I PIP! URRA! Ornella! Alla saluta di Toia! URRA! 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 E chi si smazzia già? Non sai che stai perdendo! Allora passi smazzio E ora posso passare l'altro tavolo Cheese! Quanto è me? Cheese! Don Pietro! Don Pietro! Don Pietro! Corazzo di firmacolo! Bravito! Miracolo! Che lunga Bella Robì! Vabbè, ma questo c***o è il Miracolo che cosa stai fa? No, ne portatevi io Stamattina Don Pietro si è portata pure la figlia La figlia Don Pietro si è portata Che si è portata Don Pietro Sua figlia vedete Manchi che hanno due due scopi I licenziati del Pietro Datevi da fare e imparate come si fa Don Pietro l'acqua diventa vino Abbiate la fede aspettate esce fuori tutto Abbiate la fede Abbiate la fede Epp da piedri Urra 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 Abbiate la fede Abbiate la fede Abbiate la fede Abbiate la fede E' che ci è passato? Abbiate la fede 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.